Ciao a tutti ragazzi e ragazze, indovinate cosa ho oggi per voi? Lo squiscimello. Allora, andiamo a fare questo. Questo squiscimello e vediamo se è la verità. Allora, è la verità. Guardate, ci sono tutti i brillantini. Questo squiscimello già l'ho sfracellato, l'ho comprato oggi e già sfracellato. Ha una zampa, non sapete che non è bello tenerlo tra le mani, è tutto pizzicoso, tutto morbidoso, oddio. Le mie mani sanno di squish, profumano di questi qua, questi cosi profumano. E lo sapete cosa profumano? Luca. Allora, guardate, però qui dietro ce ne sono pochi, qua avanti tanti. Allora, voi lo vedete piccolino, così. Ma in realtà è grande quanto la mia mano. Guardate, è grande come la mia mano. Guardate, è grande come la mia mano. No, è grosso invece, è più grosso del... Guardate, è grande pure come il ginocchio. Oddio. Invece quello piccolo è proprio piccolissimo. Allora, scrivete sotto i commenti dei nomi. Ora io vado a fare il nome di mia zia Katia. K-A-T-I-A Z-I-A K-A-T-I-A. Invece con tutto il nome completo zia Katia non vince, invece solo Katia fa K-A-T-I-A e vince. Scrivete sotto nei commenti quale nome volete e io ve lo dirò. Leggerò tutti i vostri nomi e vedremo se vincete. Se io clicco il centro quando finisce il nome, avete vinto. Guardate, raga, guardate, solo per dire, raga, guardate, solo per dirvelo, si toglie. Guardate, pizzicosissimo. Allora, chi non ce l'ha a casa lo deve comprare. Io oggi l'ho comprato, è già spedicchiato. Io lo voglio tenere bello così com'è, però senza i brillantini, perché senza i brillantini è più bello. Allora, vedremo se lo dobbiamo tagliare. Questo povero squiscimello. V-O-O-I che
lo tagli. Oh, no, non lo devo tagliare. Non lo devo tagliare. Non lo devo tagliare. E meno male perché l'ho comprato proprio ora. Mi è arrivato ora da TikTok Shop. Mi è arrivato oggi. Da TikTok Shop vende gli Squishmallow. E volevate che io compravo su TikTok Shop? In realtà l'ho pagato solo 4 euro. Sapete su cosa? Non su Temu, non su Shein, non su TikTok Shop, ma dai cinesi. 4 euro. 4 euro sto coso. 4 euro sto coso. Pochissimi soldi dovete spendere. E di più, se volete qualcosa per giocare, c'è il camion. Sapete con cosa? Con le cose per giocare al mare. Solo 4 euro. Invece di fare scarpe mamme che mi stanno guardando, niente. Scarpe costano tantissimo, capito? Allora, andatemi a seguire su TikTok, Instagram e su YouTube, qua dove sto registrando ore per ora. Allora, se volete che io faccia la pintura, qui dentro mettete un bel like e iscrivetevi al mio canale. Se volete invece che taglio questo pezzo qua, che in realtà lo voglio pure tagliare, l'ho tolto, no, l'ho sbaracellato, guardate, no scherzo, è tutto intero. Non è successo niente, si è sbaracellato solo. Guardate come si toglie dalle mani. Aspetta. Guardate. La pelle arriva piena di glitter. Ma li voglio togliere. Perché senza lo sapete che è più bello. Perché non l'ho comprato come mio cugino. Che mio cugino l'ha pagato ben 26 euro. 26 euro è un vaso così, più piccolo anche. Grande così, Grande così volevo dire. Come sto coso qua. 26 euro, questo solo 4 euro, il doppio costa 4 euro. Venite tutti quanti venite tutti quanti al cinese. Questo qua ve l'assicuro è bellissimo e riesce a farci tutto. Te lo puoi portare pure in giro. E questo qua, infatti, se vedi questo video, l'ho comprato pure io. Ne devi essere invidiosa. Fatima Bombarola, sto dicendo no a tutte le Fatime del mondo. Fatima Bombarola, come la mia amica, e ha messo lo stato che aveva comprato lo Squishmallow, pure più piccolo. Forse non ha capito che io lo compro sempre più grande di lei. Non ha speranze. Ciao!